Ciao a tutti! Ciao! Io sono Giannina e lui? Io sono Matteo. Benvenuti sul nostro canale Parmigiamo Insieme. E oggi facciamo una challenge Whispers. O come si chiama? La Whispers Challenge. La Whispers Challenge. Consigli. Allora mi spieghiamo. Voglio mettere dei cuffi con la musica al nostro volume. Ecco quale notte mi diciamo i cuffi e un altro film con voi riparare. E voi dovete capire cosa mi stai dicendo. Yeah, yeah. Aspetta che ti sento. Nonna. Aspetta. Nonna. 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 Ehi. Donna. No. Nonna. Donna. Nonna. Nonna. Sì. Ha fatto i bici. Conti. Ha fatto i bici. Così. Ha fatto? Sì. Non ha fatto? Cosa ha fatto? Non ha fatto? Iii. Iii. E' bici. Così. Cosa ha fatto nonna? I bici. I bisogni. I bisogni. I bisogni. I bisogni. I bisogni. No. Al bagno. Nonna ha fatto i bisogni. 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 che bello vieni qua spiderman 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 guarda la bocca di mamma sbalando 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 spiderman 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 ha trovato ha trovato il costume ma mi senti il costume il costume però hai indovinato subito hai indovinato subito uno pari ma che sei un mago tu ma non dobbiamo abbassare un po' la monica no no perché sennò poi sedici dobbiamo abbassare ok uno pari aspetta che cambiamo se no sempre la stessa canzone mi ha tardi e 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 le capriole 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 Mia sorella ha fatto le capriole per aria in cucina Che cacchio mi ha fatto le capriole in cucina Baby, baby Stiamo due a uno, adesso tocca a te Aspetta che lo infastidisce questa Stai ballando, yeee In cucina In cucina In cucina Cucina, la cucina La cucina Beh, cambiamo L'albero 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 without you però cambia che devo cambiare? la musica che è finita no, ho appena iniziato vedi se è così a me si ok aspetta te l'alzo un po' se no si a Natale ma per Natale a Natale a Natale ti regalo eh eh si regalo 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 eh un troppo eh guarda la bocca di mamma un un abbraccio un abbraccio un abbraccio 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 a Natale ti regalo un abbraccio yeee quattro pari abbiamo l'ultimo dai l'ultimo mamma alza un po' la musica che a me piace io sono il tipo da discoteca aspetta aspetta cambio la canzone che mi ha fatto questa midnight memories one directions vediamo un po' vediamo un po' Enrique Iglesias allora ehi ehi Eletro adesso? no E-let-tro si chi è elettricista? no quello lì E-let-tro E-let- elett- elettricista? no E-let-tro l'elettricità? no E-let-tro ah E-let-tro si che ha fatto E-let-tro? ha comprato ha comprato la respirazione la respirazione ha combattuto ha comprato? è Natale è andato prima a fare la spesa no ha combattuto ha combattuto ha combattuto? con E-tro con E-tro bailando allora E-let-tro ha combattuto contro avrà con E-tro c'è non è sardo no ho c-tro e contro ha combattuto c-tro ha combattuto c-tro e-tro contro ah l'italiano non è sardo c-tro Vabbè, contro? Finima Perché contigo è una ricce loca Finima Allora, elettro Ha combattuto? Ha combattuto con un dru? No, contro? Contro le spalle Le spalle No, contro le vende Spiderman No, contro le vende Eh? Sì, contro le vende Scusa, no, elettro ha combattuto contro Spiderman Sì, ma io non ho capito Hai sentito la mocca del tuo amore Va bene Allora Elettro Ha combattuto contro Gli Avengers Gli Avengers Sì Yeah Quattro a tre No, cinque a quattro Adesso è l'ultima Vediamo se è indovinato Sì, ma abbassa un po' la mocca Sì che te l'abbasso Mazza, sei una vecchietta sei Vieni Tu abbassi questa scusa di abbassare la musica Mi sa che mi vuoi sentire Mi senti? Sì Mi senti? Ma se mi senti io te mi sono più senti io ti dovresti rispondere No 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 Ti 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 voglio Vaglio bene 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 Solo Eh Solo Ti voglio Bene Bene Solo Bene SONO! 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 E' FINITA! E' INIZIA AN' ALTRA! E' INIZIATA? NO! SONO! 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 Ti voglio bene! SONO! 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 ti fa paura, ti fa paura, capirei non ti mando a urla, aspetta te lo abbasso, un trauma sta ti voglio bene, ti voglio bene, ti voglio bene, un infinità, un infinità, bravo siamo pari, non ha vinto nessuno ma ci siamo divertiti tantissimo Matteo un po' meno perché a lui dà fastidio la musica alta, che ancora non diventa un teenager da spaccarci le orecchie dentro casa e niente, speriamo che il video vi sia piaciuto, Matteo te l'ho amatezzato, non parlo più ciao ragazzi e ci vediamo al prossimo video, tanti pollicini su, ciao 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 saluta amore amore, ma la musica non ti piace alta, piccolino e tontolosa mia a te ti piace si, mi sa da prurito l'orecchio amore, ti infatti diva tanto la musica alta la musica alta un pochino ciao ciao